luce a sorgere dell'aurora del volto celeste il mio cuore si innamora di essa la mia anima satorna la luce mi invita a non esser di alcuna ombra impaurita ma è l'agonia di un istante che genera uno stato alienante non mi piego non cesso di duellare affinché il mio dolore possa presto tramontare